E proprio te, dell'asteria Campo di Fiori, dai benvenuto a... ...el carambella con rosa alicetta, te lo vieni con asciumatella. Mario, con maglietta, te rocca la luce. E dolce si fuso. Ale, peppe, peppe del duccio. Grazie. Scusate, Giovanotti, se mi fisco. Si si, che vuoi? Faccio di fisco. E ca... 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 castigo qualsiasi pezzinello, faccio il prevedente col fumantino. Io, io sono uno dei prevedente coltello, che vuole bene a Roma, a mamma e al figlio. Del resto, me ne frega meno il fisco. E poi, sapete, perché? Faccio di fisco. Perciò ce l'ha con te. Pe... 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 si, capirai... pe... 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 tuccia. Che cosa è libero che vuole andare a fare? Stampe bene a sentì. Mezza cartuccia. Quale io le risponderà? Sarò io? Del duccio, del pacco, del bordo, del scherzo, del scavenzo, del stravazzo, del stravazzo, del stravazzo... Che mi sono.. Allora, allora, perché? Faccio di vincere. Sei un grande prevedente. Sei un tu dello sbruto. Bisogna che te palla con la resina. Ma chi? A me? A te. A me sta bene? Eeeeeeeee! Eeeeeeeeeeeeeee! va lì va lì oh tu non mi tocchi sennò io ti faccio attorno e invece io ti tocco ti scusa, ti ridocco dai, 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 dai e Bertuccia, questa frutta non c'esca Bertuccia ha detto? e Bertuccia sarà mamma mia allora allora no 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 er da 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 sai ma non in un'altra parte GARASAN MESPATIANI CARAS se la tende GARASAN GARASAN SCIVA sciocca su Cuyota Cuyota ma che stagia? Cuyota 2 ma che stagia? Cuyota 2 si se potremo bravo dai si io mi senti che non dai guardo che mi affatti appagge E' la costa popola che le macce mi dici di me le compri. Chi c'ho adesso? Santa Pupa! Congratulazia! Ma come parlate? Anticopa! Come potrei che morì ammazzata nel primo anno di Ducentria! Santa Pupa Virgine! Martire! E' appunto la virginità del fuolo martirio meo! Santa cara! Solo perché potete capire! Aiutate! Io sono tanto confusa! E' bene che non te vale! Cospicuo! E di te lungheri mi aspetta! Non ho capito bene! C'ha una grana! Ed è pure bello! La grana? Ma voi parlate che voglio tosse! Sì, lo vorrei geleggiare! Guardate! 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 non ho mai stata innamorata o a lei qualcuno che mi ha abbracciato e se me ha abbracciato e anche se mi fosse lo stai a me mi ha guardato meglio e che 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 Ma, dite un po', coca mia, che volevi dire a Cleoce e vorrei riuscire di gioia, sì, Cleoce? Ma sono la Cleoce? Sì, sì. Tanta parola, sono un'amore che non mi vuole. Ho la moglie, ho la ragazza quello, ha un po' 7 ore. A me parlate di voglia Tosti. Eh, perché? No. Eh, perché? Eh. Eh, perché? Beh! Eh, però. Eh, perché? Eh, però. Eh, però. Grazie.